Le parole chiave si disperdono, i soldati disarmati accettano di cambiare il mondo, l'unica ragione per cui l'anima vive. E qua continuo a sentire delle voci da lontano, frasi, delle frasi, un richiamo, un annuncio, l'annuncio di una nuova era, l'annuncio di una nuova identità, un'identità intesa come cammino, non una fotografia di come eravamo, ma l'annuncio di come vogliamo essere e di come saremo, aprendoci al mondo, aprendo porte e finestre e dicendo, costruiamo insieme il cambiamento, e non i currano all day cry, non il sky all day cry, non il sky all day cry, for sure is all day run, of the red head in the shadow, for sure is all day run, and the shadow of my legs down, for me is it going down, chassi oi da che si da waitersa presenti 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 quale la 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 I see you terrible Renninous a ribo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.